Ciao a tutti ragazzi e ragazze e benvenuti in questo nuovo video. Oggi, come avrete letto dal titolo, andrò a cantare un'altra canzone. L'altra volta avevo fatto la canzone Arrogante di Rama, ma oggi voglio andare a fare la canzone Mammo Valentino di Bundabash, e penso che si dica così, e di Alessandro Amoroso. Non perdiamoci chiacchiere e iniziamo subito. Mi aiuto dal karaoke, come sapete, perché io non sono brava a cantare. Però noi ci proviamo sempre, quindi... Ok. 3 del mattino, fuori del capo, ancora un giro. Quando se balla, trucco sbavato. Beda se balla, Mammo Valentino. La tua strada del sole mi riporta da te, quanta fretta che c'ho, il mio quinto caffè. Quando torno non voglio, un minuto di stress, penso solo a stare bene, tu sei peggio. E non è, senti fuori del capo, baila, come l'estate in salento. Baila, trovarti dentro una dance hall. Tornare dietro nel tempo, beda mia. Dimmi cosa succede, se tra un secondo scappiamo via, senza guardare più indietro. E la tua bocca diventa la mia, quando cammino per strada. Sento l'estate che è già nell'aria, le nostre ombre sopra la sappia. Nemmeno fino al mattino, Mammo Valentino. Sta cadendo una stella, e sto a punto del cielo. Ma la più bella è già terra, a fianco a me, ho espresso già il desiderio. Sta ballando come se il mondo la guardasse. Muove col bacino come se ballasse. Non ci pensare al quartiere, sembra una velina. Sei diversa, sei speciale, tu sei salentina. Dimmi cosa succede, se tra un secondo scappiamo via, senza guardare più indietro. E la tua bocca diventa la mia, quando cammino per strada. Sento l'estate che è già nell'aria, le nostre ombre sopra la sappia. Nemmeno fino al mattino, Mammo Valentino. Non sarà per sempre ma, una sola sera con le stelle mi basta. Anche se è veloce come un treno che passa, non sarà perfetto ma. E' così bello stare qui a ballare abbracciata con te. Mammo Valentino. Mammo Valentino. Ok ragazzi, allora, la canzone è terminata. Allora, diciamo, come avete visto, tipo Baila, oppure Baila, oppure Mammo, lo dicevano loro, proprio il karaoke, lo diceva, però non ero io, cioè non è che mi non stavo comunque d'accordo con qualcuno, era proprio questo il karaoke. Allora, spero che il video vi sia piaciuto lo stesso, anche se io non sono molto brava, lasciate tanti like, attivate la campanellina, iscrivetevi al canale, e da me e dalla canzone Mammo Valentino è tutto. Ciao, vi mando un super grande bacione. E vi volevo dire che domani arriverà un altro video dove io andrò a mare. Ciao! Ciao!